Fatti non foste a vivere come bruti, ma per seguire virtude e conoscenza dei miei compagni, feciosi aguti con quest'ora zion piccola al cammino, che appena poscia li avrei ritenuti e volta nostra poppa nel mattino dei remi, facemmo ali al follevolo, sempre acquistando dal lato mancino, tutte le stelle già dall'altro colo vedea alle notte, e il nostro tanto basso che non sorgea fuori dal marinsuolo cinque volte, era acceso e tante cazzo l'olume, era di sotto dalla luna, perché entrati eravamo nell'alto basso, quando ne parve una montagna bruna per lo disponso, e parvevi volta tanto, quando veduta non aveva alcuna noi, ci allegrommo, e posto tornò inchionto che dalla nuova terra un zurbo nacque, e per fosse del legno il primo canto travolte, il fa girare con tutte le acque, alla quarta levar la poppa in sudo e la a travolta i riure in zun, gomale tru i piaccua, im pinta i marra su sobrano i nari iusul. Grazie.